sono a casa fra tre giorni parto ho un regalo per te viaggio in treno ero con luca vengo da roma vado a piedi il libro di maria mi siedo su una sedia sono in piazza esco da casa dormo in tenda lo chiedo a te sono tra due auto ti scrivo da lontano sono per strada sono di venezia da noi piove grazie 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 grazie